la quiete dopo la tempesta passata è la tempesta odia ugelli far festa e la gallina tornata sulla via che ripete il suo verso ecco il sereno rompe l'ada ponente alla montagna sgombrasi la campagna e chiaro nella valle il fiume appare ogni cor si rallegra in ogni lato risorge il romorio torna il lavoro usato l'artigiano a mirar l'umido cielo con l'opera in man cantando fassi in sull'uscio a prova di enfor la femminetta a cor dell'acqua della novella piova e l'erbaiuol rinnova di sentiero in sentiero il grido giornaliero ecco il sol che ritorna ecco sorride per ripoggi e le ville apre i balconi apre terrazze elogge la famiglia e dalla via corrente odi lontano tintinnio di sonagli il carro stride del passegger che il suo cammin ripiglia si rallegra ogni core si dolce si gradita quando è comor la vita quando con tanto amore l'uomo ai suoi studi intende o torna all'opere o cosa nuova imprende quando dei mali suoi men si ricorda piacer figlio d'affanno gioia vana che è frutto del passato timore onde si scosse e paventò la morte chi la vita morria onde in lungo tormento fredde tacite smorte sudar le genti e palpitar vedendo mossi alle nostre offese e folgori nebbio vento o natura cortese son questi i doni tuoi questi diletti sono che tu porgi ai mortali uscir di pena è diletto fra noi bene tu sparci a larga mano il duolo spontaneo sorge di piacer quel tanto che per mostro e miracolo talvolta nasce d'affanno è gran guadagno umana prole cara agli eterni assai felice se respirarti lice d'alcun dolor beata se te ogni dolor morte risana grazie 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 grazie